piangere, urlare, ridere. Mi ricordo i loro volti, i volti dei vecchi che li circondavano e li amavano, odiavano. Mi ricordo dell'orto di Cariale, delle ruspe, delle lacrime, delle gallerie sotterranee scavate con le unghie. Mi ricordo le loro guerre sanguinarie senza prigionieri e senza bombe intelligenti. Mi ricordo quei bambini senza pace, senza noia, senza TV, pieni di orgoglio, paura ed amore. Mi ricordo dei loro animali raccolti per strada, dei cani, delle lucertole, delle lumache, dei nomi, Nerone, Bambi. Mi ricordo quei bambini che costruivano carretti volanti senza possibilità di comando, mangiare patate bruciate buonissime al buio. Mi ricordo i loro giochi, i loro interessi, i loro furti allo stracidendolo, i loro soldatini invincibili, i tappi imprendibili lisci con la colonna stampata sul davanti, baciati dalla fortuna, dal sole, dalla pioggia, dalle dita, dai buchi di mitragliatrice nei muri della chiesa. Mi ricordo quei bambini, il loro sangue mangiato dalla terra, da una bottiglia, da un chiacula, da un vecchio pavimento in mattoni rossi, da un infradito di gomma. Mi ricordo quei bambini traditi dai grandi, i rifugi, le botte, i segreti, le narici piene di terra e terrore, rotolati giù, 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 con Nerone al collo, ed il coraggio di perdere, il coraggio di perdere e di perdersi, sempre in quel gioco, senza scarpe, che era il borgo. Mi ricordo di quei bambini, mi ricordo delle campane, del fioretto e delle giornate che finalmente si allungavano, dei pipistrelli, delle rondini, dei ricci, dei teschi, delle briciole, di tel, della mosca, di mis. Mi ricordo quei bambini che parlano e vivono in un posto da favola senza compiti, pieno di streghe, orchi, biciclette sfasciate, bestie liberi, alberi, capanne, tappi, coltelli, moto vere, ruote di carrozzella, carrozzelle senza freni, giornalini corna, gradual senza filtro, sassi bellissimi, aquile di ferro, frecce, armi, vestito elastico, giubbe blu, indiani e campo. Mi ricordo quei bambini e per quanto ci provi non riesco a dimenticarli. Bravo!